Ma piove. Diluvia. Le strade saranno un pantano ormai. Nessuna carrozza potrà più farcela per stanotte a raggiungere questa stazione di posta, se non trainata dai cavalli dell'amore più irriducibile. E non è il caso della donna che aspetto. È dunque l'ora di lasciar perdere e mettersi a tavola. Vieni, mia cara, qui siediti, sarai stanca. È tanto che ti aspetto, sai? Temevo non venissi più, anzi no, temevo che venissi, ma per fortuna non sei venuta. Ne vuoi, no? Dell'acqua? Ah, già dimenticavo che sei astemia. Come dici? Solo un dito di vino nell'acqua? Oh, come vuoi, cara. Certo, è un delitto, ma quale delitto? Non ti sarebbe perdonato. No, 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 ti prego, non c'è bisogno che mi spieghi. Lo vedo bene, la pioggia, il traffico, la dogana. Ciò che conta è che tutto sia andato per il meglio. Se Dio vuole, non sei venuta. L'incubo è finito. I dubbi, l'ansia, le paure, la speranza. Tutto finito, se Dio vuole. Non sei venuta. È questo che conta. Ti amo, Eleonora, sei bellissima. Ora che non ci sei, non ho dubbi, sei la più bella, l'unica. La più amata è sempre la più lontana, naturale, è una legge fisica. In ottica si deve allontanare l'oggetto attraverso la lente per poterlo mettere a fuoco, conoscere, rimirare, quindi amare. Ti adoro, sai? Lo sai cos'è l'adorazione, Eleonora? Lo sai cos'è al confronto dell'amore? È l'amore moltiplicato per mille, 10.000, 1 miliardo. È l'intero firmamento al confronto di una stella. Ecco, Eleonora, io ti adoro. È niente l'amore che t'avevo promesso al confronto dell'adorazione. Io mi prosterno ai tuoi piedi. Grazie di non essere venuta, Eleonora, grazie di questo ineguagliabile brivido che solo la tua assenza poteva donarmi. Al nostro amore, Eleonora, che dico all'adorazione. Sei stanca, vero? Sei inquieta? Pensieri oscuri ti tormentano? No, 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 non dirmeli. Non li voglio conoscere. Non abbiamo più nulla da temere qui. Visto che non ci sei, nessuno può raggiungerci. Visto che nemmeno tu mi hai raggiunto, devi solo dormire. Come me, del resto. Ecco,
ha smesso di piovere. Anche il tempo è incostante stanotte. Fra poco farà giorno.